Gloria a Cristo Gesù, benedetto sia il nome di Cristo Gesù. Ancora oggi siamo qui per lodare il nome di Dio, per glorificare il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Vogliamo ringraziare il Signore per la forza e la possibilità che Egli ci ha dato ancora oggi di venire qui in chiesa ad offrire al Signore la primizia, la nostra lode, la primizia delle nostre lode al nostro Signore Cristo Gesù. Alleluia. Amici, amiche, fratelli e sorelle, come sapete un po' i nostri programmi, noi corpo di Venegono inferiore e superiore siamo qui dal lunedì a sabato dalle 5 di mattina alle 6 di mattina a pranzo, dall'1:30 alle 2:30 e la sera siamo anche qui, alleluia, alleluia, per glorificare e offrire un'ora di preghiera e adorazione al nostro Dio, amen, alleluia. E noi vogliamo ringraziare Dio per la possibilità e la forza che Egli ci dà di poter entrare sempre in questo luogo santissimo, come noi sappiamo che nel luogo santissimo entrava il sommo sacerdote, vediamo il sommo sacerdote Aarone entrava nel luogo santissimo una volta all'anno, ma benedetto sia il nome di Cristo Gesù per l'opera della croce, alleluia. Il luogo santo, il luogo santissimo è diventato un solo luogo. Allora noi attraverso il nome di Gesù entriamo ogni volta che desideriamo, che vogliamo, nel luogo santissimo per lodare e glorificare il nostro Dio. Ancora vi diamo i benvenuti in questo corpo di Venegono inferiore e superiore, alleluia. E siamo ancora qui per meditare la parola di Dio insieme a voi, che questa parola, alleluia, possa farvi del bene. Oggi mediteremo in seconda Re, capitolo 5, versetto 1 a 19. Gloria a Cristo Gesù, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Parleremo della guarigione di Naama. Non lo so se tu stai aspettando, alleluia, o stai chiedendo una guarigione, o tu non conosci Gesù. Vogliamo dirti che Gesù guarisce, vogliamo dirti che Gesù libera, vogliamo dirti che Gesù ristora, vogliamo dirti che Gesù salva, alleluia. Cos'è che Gesù salva? L'anima nostra, perché l'uomo è fatto di spirito, di anima e di corpo. Benedetto sia il nome di Cristo Gesù. Gesù risuscita i morti. Questa Bibbia è attuale, questa parola è attuale, soltanto che noi dobbiamo credere e fare sul serio con questo Dio. Allora lì noi vedremo la gloria di questo Dio. Non vogliamo credere con i nostri ragionamenti umani, ma vogliamo credere attraverso la parola di Dio. Vogliamo credere guidato dalla parola di Dio. Vogliamo credere, fratelli e sorelle. Tante volte ciò che ci manca è il credere. Noi vediamo questi due ciechi che Gesù prega, chiedono di recuperare la vista. Gesù gli chiede: ma credete che io lo posso fare? Credete che io, Gesù, posso farvi riavere la vista? Allora la chiave che manca a noi, Shikabasai, ciò che dobbiamo avere è credere che Cristo può ogni cosa, che Dio può ogni cosa. Lo vediamo quando Gesù si rivolge ai suoi discepoli in Marco capitolo 10 versetto 27, e gli dichiara: tutto è possibile a Dio per chi crede. Shikabasai, gli uomini no, ma a Dio tutto è possibile. Allora vogliamo continuare a credere, non soltanto a conoscere la Bibbia, non soltanto a meditare la Bibbia, non soltanto a predicarla, ma a credere che questa parola proviene dalla bocca dell'Eterno, e questa parola è spirito e vita. Shikabasai, attraverso la preghiera noi riceviamo guarigione, attraverso nel mettere, nel credere nella parola di Dio noi vediamo i morti risuscitati. Shikabasai, attraverso la predicazione di questa parola che è spirito e vita, dei cuori vengono a essere convinti che sono dei peccatori, hanno bisogno della salvezza che si trova nella vita, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Ancora oggi vogliamo credere che Cristo ha la potenza, la capacità in tutto e per tutto di guarire, e ancora oggi il Signore ci manda in seconda. Parleremo della guarigione di Naama. Naama non era un credente. Naama ha ricevuto, alleluia, la parola di Dio, che c'era un profeta in Israele. Shikabasai, c'era un profeta in Israele. Dice questa serva che lavorava per la moglie di Naama, alleluia, che se il suo signore potesse recarsi da questo profeta Eliseo, egli l'avrebbe guarito. Benedetto sia il nome di Dio. E Naama riceve la guarigione, ma vediamo che Naama, il suo carattere si manifesta, il suo essere non credere, il suo modo come Dio deve agire. Vedremo tante cose in questo testo che ci farà del bene e ci fortificherà. Può darsi che stai aspettando guarigione, alleluia, può darsi che stai chiedendo guarigione, può darsi che stai chiedendo qualche cosa che solo Dio ti può dare.
Allora questa è l'occasione di ascoltare questa breve meditazione della parola di Dio e di credere. Vogliamo credere oggi più che mai a Cristo Gesù. Vediamo quando Pietro disse a Gesù: se sei tu, comanda che io vengo. E Pietro comincia a camminare sul mare come Gesù. E quando il dubbio viene, Pietro comincia a affondare. Così è. Noi dobbiamo credere, anche se per noi è impossibile umanamente che il mare si apre e che si può attraversare su una terra asciutta. Per l'uomo è impossibile, ma per Dio sì. Per noi ciò che è soprannaturale, per Dio è naturale. Che i ciechi recuperano la vista, che i zoppi camminano, che coloro che sono malati di cancro siano guariti. È possibile, è una cosa normale per Dio, ma per noi è un'opera soprannaturale. Ancora il Signore ci chiama a credere. Può darsi che stai chiedendo guarigione, ancora credi in Cristo Gesù, credi nella sua parola, alleluia. Può darsi che la croce adesso è pesante in questa difficoltà che stai vivendo come Nama. Nama era un uomo molto rispettato, ma aveva un problema che nessuno lo poteva aiutare, era malato che nessun dottore poteva guarirlo, come questa donna di 12 anni di flusso di sangue, aveva speso tutto il suo denaro, fratelli e sorelle, non aveva più niente, perché i dottori non hanno potuto aiutarla a fermare questa malattia che aveva, ma basta che lei ha avuto fede, ha toccato il vestito di Cristo Gesù e quel sangue si è fermato. Cristo può ancora, noi dobbiamo credere oggi più che mai, alzarci e credere, cercare l'aiuto dello Spirito Santo e dire: Signore, vieni in aiuto alla nostra incredulità. Se c'è in noi lo spirito di incredulità, allora Dio vedrà il nostro voglio di manifestare la sua gloria. Sì, fratelli e sorelle, ancora vogliamo meditare questa parola che si trova in Seconda Re, capitolo 5, versetto 1 a 19. Vogliamo inclinare il nostro capo, che sia lo Spirito Santo a parlarci ancora in questo giorno. Spirito Santo, vogliamo ringraziarti ancora per la parola che ci hai dato oggi in questo orario di pranzo. Vieni, prendi autorità nella mia vita, ungimi, usati di me, che io non sia visto, ma che Cristo sia glorificato. Signore, se c'è mio fratello, mia sorella che sta passando un momento di malattia, di difficoltà, di deserto, che attraverso questa breve meditazione della parola possa ricevere nuove forze e credere che tu puoi guarire qualsiasi malattia nel nome di Gesù Cristo. Signore, ancora se c'è qualcuno che non ti ha ancora accettato come il suo personale salvatore, che attraverso questa meditazione possa nascere in quella persona la fede. La Bibbia dichiara in Ebrei capitolo 11 versetto 1 che la fede nasce nell'udire la tua parola, che nel mentre udirà la tua parola, che possa nascere in lui, in lei, la fede in Cristo Gesù. Ungimi con quell'olio che viene da te, tocca le mie labbra e tu, Signore, aiutami affinché Cristo sia glorificato, il benedetto in eterno. Amen. Vogliamo leggere la parola di Dio, alleluia, alleluia, come dicevo prima in Seconda Re, capitolo 5, versetto 1 a 19. Nama, capo dell'esercito del re di Siria, era un uomo tenuto in grande stima e onore presso il suo Signore, perché per mezzo di lui il Signore aveva reso vittoriosa la Siria. Ma questo uomo forte e coraggioso era lebbroso. Alcune bande di Siri, in una delle loro incursioni, avevano portato prigioniera dal paese di Israele una ragazza che era passata al servizio della moglie di Nama. La ragazza disse alla sua padrona: «Oh, se il mio signore potesse presentarsi al profeta che sta a Samaria, egli lo libererebbe dalla sua lebbra». Nama andò dal suo signore e gli riferì la cosa dicendo: «Quella ragazza del paese di Israele ha detto così e così». Il re di Siria gli disse: «Ebbene, va, io manderò una lettera al re di Israele». Egli dunque partì, prese con sé 10 talenti d'argento, 6.000 sicli d'oro e 10 campi di vestaio, e portò al re di Israele la lettera che diceva:
Quando questa lettera ti sarà giunta, saprai che ti mando Naama, mio servitore, perché tu lo guarisca dalla sua lepra. Appena il re di Israele lesse la lettera, si stracciò le vesti e disse: io sono forse Dio, con il potere di far morire e vivere, che costui mi chieda di guarire un uomo dalla lepra. E cosa certa ed evidente che egli cerca pretesti contro di me. Versetto 8. Quando Eliseo, l'uomo di Dio, udì che il re si era stracciato le vesti, gli mandò a dire: perché ti sei stracciato le vesti? Quest'uomo venga pure da me e vedrà che c'è un profeta in Israele. Naama dunque venne con i suoi cavalli e i suoi carri e si fermò alla porta della casa di Eliseo, ed Eliseo gli inviò un messaggero a dirgli: va, lavati 7 volte nel Giordano, la tua carne tornerà sana e tu sarai puro. Ma Naama si adirò e se ne andò dicendo: ecco, io pensavo egli uscirà senza dubbio incontro a me, si fermerà là, invocherà il nome del Signore, del suo Dio, agiterà la mano sulla parte malata e guarirà il lebbroso. I fiumi di Damasco, d'Abana e il Parpa non sono forse migliori di tutte le acque di Israele? Non potrai lavarmi in quelli ed essere guarito? E voltatosi se ne andava infuriato. Ma i suoi servitori si avvicinarono a lui e gli dissero: Padre mio, se il profeta ti avesse ordinato una cosa difficile, tu non l'avresti fatta? Quando più ora che egli ti ha detto: lavati e sarai guarito, allora egli scese e si tuffò 7 volte nel Giordano, secondo la parola dell'uomo di Dio, e la sua carne tornò come la carne di un bambino. Egli era guarito. Poi tornò con tutto il suo seguito dall'uomo di Dio, andò a presentarsi davanti a lui e disse: ecco, io riconosco adesso che non c'è nessun Dio in tutta la terra fuorché in Israele. E ora ti prego, accetta un regalo dal tuo servo. Ma Eliseo rispose: come è vero che vive il Signore di cui sono servo, io non accetterò nulla. Naama insisteva perché accettasse, ma egli rifiutò. Alleluia. Allora Naama disse: poiché non vuoi, permetti almeno che io, tuo servo, mi faccia dare tanta terra quanta ne porteranno due muli. Poiché il tuo servo non offrirà più olocausti e sacrifici ad altri dei, ma solo al Signore. Tuttavia il Signore voglia perdonare una cosa al tuo servo. Quando il re mio Signore entra nella casa di Rimo per adorare e si appoggia al mio braccio, anch'io mi prostro nel tempio di Rimo. Voglia il Signore perdonare a me, tuo servo, quando io mi prostrerò così nel tempio di Rimo. Eliseo gli disse: va in pace. Amen. Fin qui la lettura della parola di Dio. Alleluia. Come dicevo prima,
un po' noi che un po' la storia di Nama la conosciamo, alleluia, può darsi che sarà per un amico, un'amica per la prima volta che sentirà questa breve meditazione della parola di Dio. Noi parliamo di Nama, Nama, un capo dell'esercito del re di Siria. Era un uomo tenuto in grande stima e onore presso il suo Signore, perché per mezzo di lui il Signore aveva reso vittoriosa la Siria, ma questo uomo forte e coraggioso era lebbroso. Alleluia, noi vediamo già Nama che, alleluia, il Signore si usò di lui. La Siria va e vince una battaglia, fratelli e sorelle, amici, amiche miei, alleluia, alleluia, perché a mezzo di lui il Signore aveva fatto vincere questa vittoria, questa battaglia. E la Bibbia dice che era un uomo molto stimato, molto considerato, alleluia, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Nama, capo dell'esercito del re di Siria, era un uomo tenuto in grande stima e onore presso il suo Signore. Era stimato, era considerato, era importante per il suo re, alleluia, perché per mezzo di lui il Signore aveva reso vittoriosa la Siria, ma questo uomo forte e coraggioso era lebbroso. Questo uomo forte e coraggioso aveva un problema. Questo uomo coraggioso e forte aveva denaro, aveva tutto, ma il suo denaro non lo poteva guarire, il suo denaro non poteva risolvere il suo problema, perché questo uomo era lebbroso, alleluia. E noi sappiamo che cos'è la lepra. La lepra è una malattia quando ti prende, cominci a consumare la tua carne, il tuo corpo, piano piano, alleluia, a deformare proprio il corpo. Alleluia, a quel tempo puoi avere tutto quello che tu hai, ma non puoi essere guarito da questa malattia. E noi vediamo che era un uomo importante, perché la Bibbia dichiara Nama, capo dell'esercito del re della Siria, un uomo che era arruolato presso il re, non era un uomo qualsiasi. E posso dirti che era un uomo ricco, un uomo benestante, ma tutto ciò che possedeva non poteva risolvere il suo problema. Amico mio, amica mia, non so cosa stai attraversando. Può darsi che tu hai tutto, alleluia, può darsi che stai bene, hai un problema come Nama. Ti voglio dire che la soluzione si chiama Gesù Cristo di Nazareth. Gesù è ancora capace e potente a guarire, Gesù è ancora capace a liberare, Gesù è ancora capace a risolvere qualsiasi problema. Basta che noi crediamo che Egli può ogni cosa. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. La parola dice proprio così: alcuni bande di Siri in una delle loro incursioni avevano portato prigioniere dal paese di Israele una ragazza che era passata al servizio della moglie di Nama. La ragazza disse alla sua padrona: oh, se il mio Signore potesse presentarsi al profeta che stava a Samaria, egli lo libererebbe dalla sua lepra. Allora vediamo che questa ragazza israelita viene a sapere il problema di suo Signore, alleluia. E posso dire, questa ragazza comincia a annunciare alla moglie di Nama che c'è soluzione per Nama, che c'è soluzione per la loro situazione, che in Israele o in Teleshika Basai c'è un profeta o un mandato di Dio, colui che rappresenta Dio, che può risolvere il suo problema. Allora vado a pensare che questa ragazza era tenuto bene, stava bene nella casa di Nama, con la moglie di Nama, perché cosa fa? Nel stare bene comincia a informargli qualcosa che Nama, con tutto ciò che era, quell'uomo onorato, stimato, quell'uomo ricco, non poteva risolvere il suo problema. Quando qualcuno ti dice se vai lì ti cureranno, quando qualcuno ti dice se vai lì guarirà, vuol dire che quella persona ti stima, ti vuole bene, vuol dire che quella persona, questa ragazza stava bene nella casa di Nama. Sì, fratelli e sorelle, vogliamo scendere nella profondità della parola, guidato dallo Spirito di Dio. Vogliamo che lo Spirito Santo ci sorprende attraverso questa parola, che può darsi sia convertita, hai tante volte ascoltato e la conosci, ma ancora a questo orario di pranzo lo Spirito Santo vuole sorprendere me e te nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Glorificato sia il nome di Dio. Nama andò dal suo Signore
e gli riferì la cosa, dicendo: questa ragazza del paese di Israele ha detto così e così. Allora vediamo che Naama non sottostima la parola di questa ragazza, ma la prende in considerazione e prende questa parola, la porta dal suo Signore, da colui che lui serve, dal re della Siria, e spiega: oh Shikabasai, questa ragazza, posso dirvi che è Dio che aveva mandato questa ragazza nella casa di Naama. Naama non era un credente, Naama non temeva il Dio degli ebrei, ma Dio voleva rivelarsi anche a Naama. Oh Shikabasai, la Bibbia dice che il Signore si era usato di lui per vincere, per avere questa vittoria della Siria. Allora bisogna vedere che tipo di uomo era. Era un uomo buono. La casa di Naama era una casa che non aveva Dio, ma era una casa che aveva un cuore buono, fratelli e sorelle, perché questa ragazza non va in qualsiasi casa, ma questa ragazza va proprio nella casa di Naama. Sì, fratelli e sorelle, questa ragazza va proprio nella casa di Naama. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Gloria a Dio. Allora lui riferisce al suo Signore che la ragazza che è a casa mia, che aiuta mia moglie, mi ha detto questo. Allora il re non sottovaluta anche quello che Naama viene a riferirlo. Allora cerca di aiutare Naama, perché Naama è importante per il re, perché Naama è un uomo forte e coraggioso, è importante per la Siria. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Santo degno egli è. Oh, Shikabasai. Il re di Siria gli disse: ebbene, va, io manderò una lettera al re di Israele. Egli dunque partì, prese con sé 10 talenti d'argento, 6.000 sicli d'oro e 10 cambi di vestario, e portò al re di Israele la lettera che diceva: quando questa lettera ti sarà giunta, saprai che ti mando Naama, mio servitore, perché tu lo guarisca dalla sua lepra. Alleluia. Vediamo che hanno gestito la situazione, non chiedendo di preciso a questa ragazza. Alleluia. Perché la ragazza parlava di un profeta. Alleluia. Nel versetto 3 dice la scrittura: la ragazza disse alla sua padrona: oh, se il mio Signore potesse presentarsi al profeta, non al re di Israele, ma al profeta, il versetto 3, che sta a Samaria, egli lo libererebbe dalla lepra, non dal re. Allora Naama gestisce un po' la situazione con le sue capacità, le sue conoscenze, perché egli conosceva il re. Allora va dal re e spiega, alleluia, questa situazione per vedere se il re lo può venire d'aiuto. E si vede che c'era un rapporto un po' particolare tra il re della Siria e il re di Israele. Allora cosa fa? Prende la lettera e scrive, dice: quando tu vedrai Naama, alleluia, il mio servitore, perché tu lo guarisca. Vediamo carnalmente, non spiritualmente, che non sono i re che guariscono, alleluia, ma che c'era il profeta, che non era il re che guariva, ma era il profeta Eliseo che guariva nel nome di Dio, per glorificare che in Israele si trovava il vero Dio. Benedetto sia il nome di Gesù. Appena il re di Israele lesse la lettera, si stracciò le vesti e disse: io sono forse Dio con il potere di far morire e vivere, che costui mi chieda di guarire un uomo dalla lepra? È cosa certa ed evidente che egli cerca preteste contro di me. Il re comincia a spaventarsi prima, alleluia, perché l'avevano visto come Dio. E in Israele c'era questa usanza: quando c'era una cosa troppo complicato, questi uomini di Dio, questi unti, noi vediamo anche Paolo, alleluia, e l'altro discepolo strapparono i loro vestiti perché in questa città volevano adorarli, alleluia. Ma vediamo che il re non gli viene in mente Eliseo. Non gli viene in mente Eliseo, subito vede come se il re della Siria l'ha preso come Dio. E la cosa straordinaria è che Eliseo viene a sapere questo. Nel versetto 8 la Bibbia dice: quando Eliseo, l'uomo di Dio, udì che il re
il re si era stracciato le vesti, gli mandò a dire: perché ti sei stracciato le vesti? Questo uomo venga pure da me e vedrà che c'è un profeta in Israele, c'è un uomo da parte di Dio in Israele. Benedetto sia il nome di Gesù. Tu che sei convertita, che questa parola possono dire di te e di me, che questa parola possono dire di noi che siamo la guida, che possono venire da noi e si vedrà che ancora ci sono uomini e donne veramente da parte di Dio, e tutto ciò avviene se noi abbiamo un intimo rapporto con lo Spirito Santo guidato da Cristo Gesù. Noi potremo ancora proclamare, deliberare queste parole affinché vengano a vedere veramente che c'è Cristo Gesù che opera non soltanto al tempo dei discepoli Paolo, Matteo, Luca, Giacomo, Pietro, Shikabasai, ma ancora tuttora questa parola è vivente, è efficace, è attuale. Allora Eliseo disse: perché il re si era stracciato i vestiti? E gli disse: portalo da me, questa situazione non è per te, è per Dio, portala affinché i siriani capiscono che il vero Dio si trova in Israele. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazaret. Allora Naama dunque venne con i suoi cavalli e i suoi carri e si fermò alla porta della casa di Eliseo. Versetto 10: ed Eliseo gli inviò un messaggero a dirgli: va, lavati 7 volte nel Giordano, la tua carne tornerà sana e tu sarai puro. Vediamo che Naama si presenta con tutto ciò che ha, e possiamo dire materiale, per far vedere che lui era un uomo importante. Ma Eliseo non si ferma, Eliseo minimizza proprio la situazione, perché, fratelli e sorelle, è vero, tutto ciò che noi usiamo per vivere su questa terra è importante, ma è tutto vanità. Ecclesiastes dice che pure il lavoro è vanità, fratelli e sorelle. Allora Eliseo non si sposta neanche per farlo vedere che c'è il vero Dio in Israele. Eliseo manda un messaggero, e questo Naama si sente offeso perché arriva con i suoi cavalli, Shikabasa, i suoi carri, porta tutta la ricchezza materiale, la ricchezza del mondo. Naama viene credendo che Eliseo sarebbe uscito. Eliseo non va neanche a incontrarlo, Eliseo non va neanche a onorarlo della sua presenza, perché Shikabasai, perché così Dio aveva comandato al suo servo. Così Dio aveva comandato al suo servo. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazaret. Alleluia. Ed Eliseo gli inviò un messaggero a dirgli: va, lavati 7 volte nel Giordano, la tua carne tornerà sana e tu sarai puro. Ma Naama si adirò e se ne andò dicendo: ecco, io pensavo, vedete, ecco, io pensavo che Dio avrebbe fatto così, anche io pensavo che se io avevo lasciato questo, il Signore avrebbe agito così. No, il Signore agisce come Egli vuole. Gloria a Dio che Dio non agisce come noi vogliamo e pensiamo, ma che Egli agisce come Egli vuole, perché Egli sa il domani, dopo domani. Il Signore sa ogni cosa. Allora Naama diventa sì, adirò e se ne andò dicendo: ecco, io pensavo, alleluia, egli uscirà senza dubbio incontro a me, perché sono un uomo importante, un uomo valoroso. È tutto vanità davanti a Dio. La Bibbia dichiara che noi siamo polveri, noi siamo terra, noi siamo polveri, e davanti a Dio questo noi siamo. Noi diventiamo qualcuno di importante e preziosi quando noi accettiamo Cristo Gesù. Noi non siamo più uomini qualsiasi, ma noi diventiamo figli di questo Dio. Allora Naama comincia a dire: io pensavo che avrebbe fatto così, ma non lo fa, non esce anche per vedere che tipo di uomo sono. Eliseo non si disturba neanche. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazaret. Alleluia. Si fermerà là, invocherà il nome del suo Signore, del suo Dio, agiterà la mano sulla parte malata e guarirà il lebbroso. Alleluia. Vediamo che Naama voleva come Dio lo guarisce. Allora vediamo che Naama aveva il suo modo, alleluia, come Dio doveva agire. Quante volte anche noi lo facciamo? Pensiamo, vogliamo che Dio facesse così, che agisce così. Fratelli e sorelle, vogliamo chiedere perdono a Dio, vogliamo chiedere perdono allo Spirito Santo. Io chiedo perdono allo Spirito Santo, che il Signore ci aiuta, alleluia, a sapere che è Lui che comanda, alleluia. Anche noi che siamo salvati, è che è Lui che guida, è Lui che comanda. Lo Spirito Santo fa come vuole, come gli pare. E vediamo che Naama voleva che Dio facesse così.
che l'unto di Dio si comportasse così, aveva il suo modo come doveva agire, uscire e vedere che gran uomo. Eliseo sapeva che era un uomo molto orgoglioso perché era considerato, era onorato e questo dà orgoglio. Allora Eliseo va a rompere questo orgoglio qua, facendolo sapere che era nulla davanti a lui e che era lui che aveva bisogno di Dio. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. I fiumi di Damasco, l'Abana e il Parpa non sono forse migliori di tutte le acque di Israele? Non potrei lavarmi in quelli ed essere guarito, e voltatosi se ne andava furioso, furiato, dice le scritture. Fratelli e sorelle, quante volte noi abbiamo perso le nostre benedizioni così? Alleluia, Dio ci vuole fare così e noi diciamo no, io pensavo che Signore tu avresti fatto così, come io ti ho chiesto il fidanzato, me lo dovevi dare così, come ti ho chiesto il lavoro, mi dovevi dare così, come se noi vogliamo dittare Dio. Noi non possiamo dittare Dio, perché Lui è Dio, noi siamo solo umani. Salvato aggiungerò per grazia. Noi vogliamo come, qui ascoltando Nama, come se Dio fosse un bacchetta magica. Vediamo come pensa, come doveva fare. Se era il fiume, bastava che lo dicesse di andare a Damasco. Ma il Signore non ha detto questo. Il Signore non ha rivelato al suo profeta Eliseo queste cose qui. Alleluia. Eliseo disse di preciso a Nama, versetto 11, ma Nama si adirò e se ne andò. Versetto 10, ed Eliseo gli inviò un messaggero a dirgli: va, lavati 7 volte nel Giordano, la tua carne tornerà sana. Lavati nel Giordano, questa è la parola. Noi per essere guariti dobbiamo ubbidire alla parola, dobbiamo osservare la parola. Senza l'ubbidienza della parola noi non possiamo essere guariti. Può darsi che il Signore ti sta dicendo una cosa che tu non stai ubbidiendo, o può darsi la voce sta talmente fine dello Spirito Santo che non hai fatto caso. Allora devi chiedere allo Spirito Santo: perché io chiedo? La Bibbia dice in Matteo capitolo 7 versetto 7: chiedete e vi sarà dato. Questo dice la parola di Dio. E dice che quando noi chiediamo dobbiamo avere fede che ce l'abbiamo già, quello che abbiamo chiesto. Allora se noi non otteniamo dobbiamo chiedere allo Spirito Santo: la tua parola dice così, perché io non ottengo quello che chiedo? E lo Spirito Santo ci rivelerà qualcosa che ci è sfuggito, qualcosa che abbiamo sottovalutato, posso usare questo termine. Ma i suoi servitori si avvicinarono a lui e gli dissero: Padre mio, se il profeta ti avesse ordinato una cosa difficile, tu non l'avresti fatta? Quando più ora che egli ti ha detto: lavati e sarai guarito. Allora, dice le scritture, allora egli scese e si tuffò 7 volte nel Giordano secondo la parola dell'uomo di Dio, e la sua carne tornò come la carne di un bambino. Egli era guarito. Egli, dice nel versetto 17, allora egli scese e si tuffò 7 volte nel Giordano. Perché Eliseo non ha detto nel fiume di Damasco o nell'Abana, no, ha detto nel Giordano. Nama comincia a confrontare i fiumi che sono in Israele e quello della Siria. No, Dio non ha detto lì, Dio ha detto nel fiume di Giordano, secondo la parola dell'uomo di Dio, e la sua carne tornò come la carne di un bambino, perché Nama aveva ubbidito alla parola. Noi senza credere, senza fede e senza l'ubbidienza noi non potremo vedere la gloria di Dio, perché tutto si adempie attraverso la parola che proviene dalla bocca di Dio. È la parola che prende vita in noi, questa parola che è spirito e vita. Lo Spirito Santo conferma che questa parola veramente non è un libro storico, ma è la parola di Dio, la Bibbia. Benedetto sia il nome di Gesù. Poi tornò con tutto il suo seguito dall'uomo di Dio, andò a presentarsi davanti a lui e disse: ecco, io riconosco adesso che non c'è nessun Dio in tutta la terra fuorché in Israele, e onora, dice la parola, e ora ti prego, accetta un regalo dal tuo servo.
Ma Eliseo rispose: come è vero che vive il Signore di cui sono servo, io non accetterò nulla. Naama insisteva perché accettasse, ma egli rifiutò. Eliseo rifiutò tutti i regali, tutto ciò che Naama aveva portato. Eliseo disse di no, perché questo l'aveva ordinato Dio, per far vedere che vivere Dio non è le cose materiali, sono cose spirituali, è più del materiale, è più della vita presente, le cose spirituali. Fratelli e sorelle, per quello oggi per grazia noi siamo diventati uomini e donne spirituali, salvato per grazia. Benedetto sia il nome di Gesù, benedetto sia il nome del Dio degli ebrei, gloria a Cristo Gesù. Ma Naama dice proprio così, e ora, alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Poi tornò con tutto il suo seguito dall'uomo di Dio, andò a presentarsi davanti a lui e disse: ecco, io riconosco adesso che non c'è nessun Dio in tutta la terra fuorché in Israele. Attraverso questo miracolo Naama riconobbe che il vero Dio era il Dio che adorava Israele. Alleluia. Mentre uno di loro abbatteva. Amen. Amen. Allora Naama disse: poiché non vuoi, permetti almeno che io, tuo servo, mi faccia dare tanta terra quanta ne porteranno 2 muli. Poiché il tuo servo non offrirà più olocausti e sacrifici ad altri dei, ma solo al Signore. Allora Naama si converte finalmente al Signore attraverso questa malattia. Quanti sono stati salvati attraverso una malattia, hanno visto la gloria di Dio. Ancora tuttora questo Dio attuale, quel Dio che ha guarito Naama attraverso la vita di Eliseo, è lo stesso Dio che è con noi che oggi siamo discepoli di Cristo Gesù. Ma per poter ricevere la guarigione noi dobbiamo convertirci e credere nella parola di Dio, credere, alleluia, e obbedire alla parola, perché se Naama se ne andava, se i suoi servitori non lo incoraggiavano per dire: il profeta non ti ha chiesto chissà che cosa, perdeva la sua guarigione e non sarebbe stato salvato. Perché quando ha visto questa perle, questo corpo tornare come un corpo di un neonato, allora ha riconosciuto che l'unico vero Dio è quello che è in Israele. Che questo sia detto da parte tua, che il tuo Dio è il vero Dio, attraverso la tua consacrazione, la tua fedeltà, che tu possa pregare sugli ammalati, alleluia, che tu possa evangelizzare, guidare lo Spirito Santo, affinché delle vite siano guadagnate e possono dire veramente: questo Signore, questa signora hanno veramente un vero Dio. Il mondo non è cambiato, il Signore, lo Spirito Santo è con noi e lo Spirito Santo vuole usarsi di noi se noi lo permettiamo. Benedetto sia il nome di Gesù. Alleluia. Allora Naama decide di non più a offrire nessun sacrificio a altri dei, cioè decide di convertirsi al Dio di Eliseo. Tuttavia il Signore volle perdonare una cosa al suo servo. Quando il re mio Signore entra nella casa di Rimo per adorare e si appoggia al mio braccio, anch'io mi prostrò nel tempio di Rimo. Era questi dei che adorava il re di Siria. Allora Naama accompagnava il re. Allora Naama comincia a dire che lui si converte al Dio di Eliseo, l'accetta come suo Dio, rifiuta da ora in poi di offrire altri sacrifici a altri dei se non è il Dio degli ebrei. Alleluia. Però comincia a parlare con Eliseo, che quando lui accompagna il re per adorare i suoi dei, che si chiama Rimo, dice che il Signore possa perdonarlo, perché il re si appoggia a lui e lui si deve inclinare, se no il re non può inclinarsi. Alleluia. Vuole il Signore perdonare a me, tuo servo, quando io mi prostrerò così nel tempio di Rimo. Eliseo gli disse: va in pace. Vediamo che Naama dice: io il tuo servo. Vediamo che l'orgoglio di Naama va via. Naama si converte, Naama accetta Dio, Naama vede la gloria di Dio, Naama riceve guarigione. Allora questo stesso Dio può guarirti, basta che tu credi e tu vedi la gloria di questo Dio che si chiama Cristo Gesù. Vogliamo ringraziare il Signore, alleluia, e benedire il nome di Dio. Senti, vogliamo ringraziare per la tua parola, che tu ancora ci attiri
a credere in te, che tu non sei cambiato. Come hai guarito Nama, tu guarirai i miei amici, le mie amiche, o se c'è un fratello mio, mia sorella che è malato, che la tua mano di misericordia, Gesù, possa raggiungere e guarirlo. Nel nome di Cristo Gesù, ancora fortifica la nostra fede, attiraci più a te, a essere consacrato a te, benedici le nostre vite, coprici con tuo sangue, rimani con noi, Signore, ancora le vedove, gli orfani, gli apostoli che sono sparsi nel mondo intero, ancora per annunciare la tua parola, che possono raggiungere altre vite. Ancora oggi abbiamo evangelizzato nel mercato di Vedano, papà, che questi volantini che sono stati dati possono, Signore Spirito Santo, che tu possa usartene per attirare il loro cuore a Cristo Gesù, affinché come noi abbiamo ricevuto salvezza, anche loro possano ricevere salvezza. Padre, rimani con noi, ti chiediamo ogni cosa nel nome potente, unico, prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen, amen, amen. Pace a tutti.